Tutti noi ci prendiamo cura della nostra pelle perché vogliamo apparire giovani, ci prendiamo cura del nostro cuore perché sappiamo che è l'organo più importante, ci prendiamo cura delle nostre ossa perché vogliamo poter camminare anche quando saremo vecchi. C'è però una parte del corpo che viene trascurata dalla maggior parte delle persone, il colon. Qualsiasi cosa entri nel nostro corpo deve riuscirne. Cibo e bevande sono il carburante del nostro organismo e poiché sappiamo quanto è importante l'igiene orale, ci spazzoliamo i denti e andiamo dal dentista per una pulizia approfondita periodica. Tuttavia non ci prendiamo cura allo stesso modo del nostro colon. Sapevate che gli intestini di un adulto medio contengono da 4 a 7 chili di feci concentrate cibo non digerito? Il materiale fecale stagnante negli intestini può causare una serie di gravi problemi di salute come emorroidi, depressione, allergie, infezioni e perfino problemi della pelle. E se non causa questi problemi, di sicuro provocherà aumento di peso, costipazione e gonfiore di stomaco, riducendo la capacità dell'organismo di metabolizzare le sostanze nutritive. Poco importa quanto esercizio fisico facciamo e se stiamo a dieta, con un colon carico di scorie sarà impossibile perdere quegli ostinati chili di troppo. Pure Cleanse è un integratore dietetico che vi permetterà di sbarazzarvi di tutte le scorie accumulate nel colon rapidamente e senza sforzo. La sua formula sicura e naturale eliminerà le tossine dal vostro organismo, migliorando la digestione e il metabolismo e di conseguenza riducendo il peso e il senso di affaticamento. Dopo mesi di estenuante esercizio, Gianna è riuscita a perdere molti chili. Tuttavia, quello che le ha permesso di tagliare il traguardo è stato Pure Cleanse. Ha perso 44 chili e ora non potrebbe essere più felice. Marco era gonfio e fiacco, ma seguendo una dieta corretta e con l'aiuto di Pure Cleanse ha perso 25 chili. Anna ha perso 13 chili grazie a Pure Cleanse che l'ha anche aiutata a eliminare i suoi problemi di gas. Purificati con Pure Cleanse. Ordinalogy.